bella raga da nick e benvenuti su battlefield 4 allora siamo qua vediamo un po dove possa andare cominciamo un po chi cazzo sono in merda quello col caccia non lo vedo più c'è un soldato nemico con anticarro l'orca di quella miseria e poi si muore nella vita vabbè prima o poi moriamo tutti no car armato elicottero vediamo bene ma dai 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 con un punto vita era rimasto ok vabbè vai c'è una tazza nemico a est della tua posizione l'obiettivo alfa che vai l'ho ucciso io merda io non l'ho visto però io non l'avevo visto dunque c'abbiamo la b andiamo sulla b vabbè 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 oh cazzo cazzo la barca oh merda oh merda sono completamente spiazzato e da solo wow vendetta ci mancava il celchino però no qua non ci vado no qua non ci vado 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 cazzo la barca non ci vado nada dai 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 cazzo in acqua non ci vado non ci vado non ci vado non ci vado bella ecco b am è finita così 5 di 5 ok bene raga allora siamo qui deathmatch a squadroni stavolta campi un po' tanto per cambiare prendo quella mega arma grossa no non è questa ma fa niente una bella granata avanculo uè avanti così Oh cavolo Però almeno l'ho ammazzato All'improvviso ho avuto una mira Proprio di quella favolosa Ia che fa così Oh va bene Siamo avanti E andiamo di restare Forza No di qua non posso No di qua non posso Ah merda Perdiamo uomini Forza Restiamo concentrati Cazzo Supporto Proviamo un po' questo La mia arma preferita Minchia dai Sbucano sempre dal nulla Oh wow dai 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 mappato ti danno neanche il tempo di sparare banzai madonna che dura 4-4 chi è quel coso dai e la madonna nooo si è bloccato allora raga purtroppo era crashato quindi ho dovuto trovare un'altra partita ahimè non mi rimane neanche tanto tempo da giocare quindi faccio altri 5 minuti buono buono si capisce un cazzo nooo alla sinistra nooo che è quella nooo nooo Voi! bello cavolo oh dove sono io non ho fatto neanche una kill mi sa ma quest'arma c'ha un rinculo da paura non regalino per voi i bastardi non regalino per voi non regalino per voi che mamma da madre se lì bello Minchia ma quanto so' duri Porca di quella miseria Raga